Bene, a questo punto dobbiamo fare il primo blocco. Bene, il primo blocco, signore e signori, Alfredo Saullo ritorna, dopo un investito che si è accompagnato tutti, si è accompagnato pure da solo, con la macchina, senza macchina, è arrivato il punto che si è accompagnato da solo e fa quello che vuole. Lui ha accompagnato pure a me, ha detto andiamo a sapere un caffè. Alfredo, diciamo la verità, sono 4 anni circa che lo conosco, 5? Sì, ci siamo conosciuti tramite un sito, noi abbiamo aperto un sito alvaramici.it e lui era un fan di Alvaro e da quel momento ci siamo messi un po' a parlacchia, che era cose varie, le passioni della canzone romana. E ho cominciato praticamente con le discussioni piccole, nel senso discussioni di canzoni, ti piace più questa, più quella, e lui dice, sai che anch'io canto? E io dico, no, veramente non lo sapevo. E non ti ho mai sentito, forse la porta buona. Ecco, va. Bene, Alfredo, che c'è canti? Ah, tu fai sempre come ti pare, pista, chi? Attacchi, stacchi, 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 ma metteci un doma lì, qualcosa, un androide, e che ci ho capito. Intanto aveva detto il titolo, lui, comunque. Sì, Serenata Maria. Ah, l'ha sentito? Sì. Ah, massa. Sì, perché me l'ha detto quattro volte. Allora ci ascoltiamo, Serenata Maria. Ma il microfono com'è? Lo vedo lento, aspetta un attimo. Lo vedo lento pure io, vado lento, lento. È motion. Adesso è così come le piace. Bene. Per capo ce l'hai, i volumi sono già pronti, dagli tutti i volumi. No, no, pazienza, guarda, ha preso posto adesso, vedi? Dammi di chitarra, dammi di chitarra. Dagli i volumi, dagli i volumi. Ma si sente, adesso? Sei. Bene, Serenata Maria, canta Alfredo Saullo. Grazie, grazie. Alfredo, me dai un colpo di voce. Te voglio bene canto e mi tormento E nella voce mia c'è trema il pianto Ciò per compagnia la tristezza e il vento E in funne il cuore in ombra di rimpianto Vorrei sapete morte e poi mi vento Vorrei spezzare sto cuore E in funne il cuore in ombra di rimpianto Maria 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 Non vedo l'ora che arrivi alla sera Per i baci a una bocca da un po' cara La stessa che giurava in quella sera Per te sarò la luce che rischiara Ma quella bocca non fu mai sincera Mi ha messo ad rentar il cuore Una pena amara Maria Maria Sto nome è una carezza profumata Nella nottata Uno signoro canta e si appassiona Lassù le stelle Mi guardano e sorridono Tranquille Non sanno quanto tu mi fai soffrire Maria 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 La bellissima voce di Alfredo Saullo in Serenata a Maria Alfredo ci fa un altro pezzo? Ok adesso Alfredo ci canta un brano storico fatto anche dalla voce di Alvaro Mici Impareggiabile Lupo dei fiumi Per sopra il nome si chiamava Lupo Lupo dei fiumi forte e coraggioso Da bar caro all'onesto e generoso Sarò una donna e poi se la sposò Dopo un anno dal cielo O consagrato il nido dell'amore Nasceva un pupo bello come il sole Che lo riempiva di felicità Lupo dei fiumi forte e coraggioso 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 mi danno vita, forza, gioia e amore. Il fiume è calmo e il lupo dalla barca sorride e guarda verso una panchina. La cerco per tagliare la manina e manna di bacetti in sino là. Ma il destino che gioca ha scelto già il momento prepotente per accedere il popo verso la curente. Un tonfo, poi un forno, un forno e poi nulla più. Com'è una bella lupo, se butta in mezzo all'acqua cerca il tubo. Ma il fiume è stato sempre in terra di due. E se lo stringi nelle braccia sue, e non gli importa che gli si spezza il cuore. E il sole si ammiscone dietro al monte. L'amore ti ride e passa sotto a monte. Alfredo, grazie a te, grazie infinite. Grazie a te, grazie a te.